Spettacolare! Questa terra racchiude straordinarie bellezze! Quanto manca al luogo del reato? Prima mi è stato ordinato di portarla al consolato che si trova oltre quegli alberi. Dall'altra parte della giungla, perciò dovremo fare il giro intorno... Oh no! La stanza è un pochino lenta! Anche l'assetto è perdito! Signor Ventura! Oh tu, cara City Bem-Bem, in velocità ci porterai. E tu, cara City Bem-Bem, gioia ed emozione ci darai. Su, giù, vada due, su, spero non ti fermare mai. Bem-Bem, City City Bem-Bem, bellezza, tu ci dai. Bem-Bem, City City Bem-Bem, bellezza, tu ci... City City Bem-Bem, City Bem-Bem, bellezza, tu ci dai. City! Ehi, ecco il consolato! Oddio, si è allorato! Se solo riuscissi a trovare un parcheggio, por... Forse dovremmo ralentare un pochino, ino, ino, ino. Sciocchezzo, ciccione, cagasotto! Stiamo andando un tantino troppo veloce! Sì, dico davvero attenzione! Parcheggio perfetto!